Paola Caruso si è raccontata in una lunga intervista rilasciata al settimanale Visto. L'ex concorrente dell'Isola dei Famosi 2016 ha parlato della sua attuale situazione sentimentale. Posso dire che non sono più sola, ma niente di più. Quando la persona interessata lo vorrà, allora lo dirò. Il mio grande amore è stato Andrea Casalino. Un amore intenso e molto sofferto. Confesso che, a distanza di 6 anni, sono riuscita finalmente a prendere le distanze da questa storia solo all'isola. È giunta a capolinea anche la relazione tra Paola Caruso e Stefano Bonolis, figlio del noto presentatore televisivo. Ci siamo conosciuti 1 anno e mezzo fa davanti a un altro, quando veniva a trovare suo padre. Solo che lui vive a New York e, nonostante l'appoggio di Paolo, che è sempre stato carino con me, e l'idea iniziale di Stefano di venire a Roma, alla fine non se l'è sentita di lasciare l'America. E quindi tutto è finito. Paola Caruso. Da piccola ero sempre sola, ciò ha lasciato un vuoto enorme dentro me. Paola Caruso ha svelato il modo in cui vorrebbe essere amata. Un uomo, per farmi innamorare, deve farmi sentire una regina, anzi, di più, il centro dell'universo. Il suo amore deve riuscire a colmare le mancanze affettive che mi porto dietro dall'infanzia. Sono figlia unica, e da piccola, ero sempre sola. Abitando in una fattoria lontana dal paese, a casa mia non veniva nessuno a giocare, neanche un'amichetta. E questo ha lasciato un vuoto enorme dentro di me. I miei unici amici erano gli animali, i cavalli. Capite ora perché li amo così tanto? Paola Caruso. Prima dell'incidente ero una stronetta, il dolore mi ha resa umile. Infine, è tornata a parlare del dolore per la perdita del padre e di come questa sofferenza, unita a quella della caduta da cavallo, l'abbia cambiata. La perdita di mio padre, 1 anno e mezzo fa, e l'incidente che ho avuto, cadendo da cavallo, che mi ha provocato 1 anno di assoluta immobilità e un'esperienza traumatica che mi ha cambiato tantissimo. Prima ero la classica stronetta che se la tirava. Dopo l'incidente, sono maturata. La sofferenza mi ha insegnato ad essere migliore, umile, disponibile. Chi se ne frega.